anche se non c'è la ciccia, pasta cotta nel vino, cipolla, parmigiano e cacao, una genovese dei poveri. Cipolla ramata, un po' di aceto, burro, parmigiano, cacao, basilico, pasta e ovviamente il vino. Partiamo da queste belle cipolle ramate, la puliamo bene, dolce. Abbiamo preso spunto da un piatto della tradizione campana, che è la genovese. Lo faremo un po' economica, non metteremo la carne, la ciccia. Facciamo una bella julienne. Volete un bel trucco per evitare di piangere mentre tagliate le cipolle? Fatele tagliare a qualcun altro. Cipolle affettate pronte, le andiamo a caramellare con un po' di burro. Una genovese, tra virgolette, vegetariana. Giù un po' di burro, facciamo fondere e via di cipolle e le facciamo caramellare con l'aiuto di un pizzico di sale. Dobbiamo caramellare il burro e la cipolla. Bello, bello, bello. Al fondo un poco di aceto. Poco. Facciamo sfumare bene, raccogliamo tutto e poi il vino bianco. Un po' evaporato, l'alcol lo dobbiamo portare via, mettiamo una mestolata d'acqua e via con la pasta. La pasta è pronta, è arrivata a cottura, fuori dalla fiamma, andiamo a mantecare qualche pezzettino di basilico, meno che genovese, una bella macina di pepe e via di parmigiano, bella bavosa, impiattiamo come al solito per due, una è per me e una è per voi. Un po' di tostatura di cacao e siamo pronti. E fate i bravi.